Androvede laudì, in cielo, patria mia, Androvede laudì, mia gioia e mio onore. Al cielo, al cielo, al cielo, Androvede laudì. Laudì, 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 laudì. Laudì, laudì. Laudì, laudì. Laudì. Laudì, laudì. Laudì, laudì. Laudì, laudì. Laudì, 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 laudì. Laudì, laudì, laudì. Laudì, laudì, laudì. Laudì, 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 laudì. Laudì, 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 laudì. Laudì, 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 laudì. Cammineremo insieme a te, verso la libertà, vieni Maria qua giù. Perché nella nostra vita non manchino mai gesti di carità e di amore, specialmente verso i più bisognosi, i malati, gli anziani e i bambini. Ascoltaci Signore. Ascoltaci Signore. Benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prego a noi tuoi. Adesso è l'ora della Santa Maria, Madre di Dio, prego a noi tuoi. Adesso è la madre amata che vince il mondo con l'amore e offrire sempre la tua vita che viene da me. Adesso è il regno di Dio, dal Vangelo secondo Marco. Dopo che Doali di Valentano, Gesù andò nella Galilea, predicando il Vangelo di Dio, e diceva che il tempo è compiuto e il regno di Dio è vicino. Convertitevi e credete nel Vangelo. Adesso è l'ora della nostra morte. Ave Maria, amore di Dio, prego a noi tuoi. Presta Maria, guai a noi tuoi. Per costruire il mondo migliore. Ascoltaci Signore. Ascoltaci Signore. Padre nostro che stai nei cieli ci ha santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo così in terra darci oggi il nostro pane quotidiano e diventi a noi i nostri debiti come noi diventiamo i nostri debitori e non ci intorno in tentazione ma non ci esce dal male Ave Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta tra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Ave Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta tra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù 他OI A perché al cielo al cielo al cielo al cielo di speranza, che sonne di costanza. Nel mio amore, verso la casa del Padre, preghiamo per il nostro quartiere. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.